Quello che doveva essere un momento di festa a Villanova di Campo San Piero si è trasformato presto in una brutta serata. Un uomo di 79 anni è stato investito da un'auto mentre attraversava l'incrocio tra via Roma e via Mussolini, proprio davanti alla chiesa della Beata Vergine del Rosario. L'anziano, molto conosciuto in paese per il suo impegno da volontario, si stava recando proprio all'oratorio per terminare gli ultimi dettagli della festa del paese quando è stato colpito. L'impatto è stato violento, è caduto pesantemente sull'asfalto e le sue condizioni sono apparse subito critiche. Il 79enne si trova ora in prognosi riservata all'ospedale di Padova. Tutta la comunità si stringe attorno al concittadino sperando in un rapido miglioramento. Speriamo che stia presto meglio, gli auguriamo una pronta guarigione, siamo vicini ai familiari, a disposizione per qualsiasi necessità e ci tengo anche a ringraziare poi i cittadini che nel momento sono stati molto solerti sia nell'attività di sistemazione del traffico, in quanto c'era particolarmente traffico a quell'ora in attesa dell'arrivo della polizia locale, e tutte le persone che hanno prestato i primi soccorsi oltre che ai sanitari. Questo è un tratto di strada pericoloso per chi si sposta a piedi, dove troppo spesso i limiti di velocità non vengono rispettati. E questa è una strada provinciale peraltro molto trafficata, come possiamo vedere anche in questo momento, e quindi sicuramente il rispetto del codice della strada è sempre raccomandato e cogliamo l'occasione per invitare tutti a rispettare i limiti di velocità e il codice della strada in ogni occasione, proprio perché le nostre strade possano essere ancora più sicure.